422.000 euro. Tanto avrebbe guadagnato una giovane modella non ancora trentenne, originaria dell'Est Europa ma residente a Mestre da anni, creando contenuti digitali sulle più note piattaforme di intrattenimento per adulti, tra cui OnlyFans, senza però dichiararli. Una fiorente attività scoperta dagli uomini della Guardia di Finanza di Venezia. Dalla sua abitazione di Mestre si filmava e vendeva i contenuti sulle più famose piattaforme web di intrattenimento per adulti. Parliamo, come ha detto lei, di ingenti somme, oltre 400.000 euro che ha guadagnato, visto che si era riuscita anche a conquistare 350.000 followers e oltre 73 milioni di visualizzazioni, quindi numeri davvero importanti. Le indagini sono partite nei primi mesi del 2026 dalle fiamme gialle del secondo nucleo operativo metropolitano. Siamo riusciti a ricostruire questo volume d'affari molto consistente anche attraverso la collaborazione di stati stranieri ove hanno sede le piattaforme digitali di intrattenimento per adulti su cui lei faceva affidamento. È stato quindi possibile quantificare la cifra non dichiarata che sarebbe stata accumulata a partire dal 2021. Come molti content creator, utilizzava anche i social come Instagram e TikTok. Si promuoveva sui canali social aperti a tutti e poi dava la possibilità di visualizzare questi suoi filmati su queste piattaforme digitali di intrattenimento per adulti. Cosa accadrà ora? Lei dovrà innanzitutto pagare quello che non ha pagato, visto che tutti questi guadagni erano in nero, quindi parliamo di un'evasione di oltre 150.000 euro e in più le è stata attribuita anche la partita IVA come influencer marketing, per cui da oggi lei, se vorrà continuare a esercitare questa attività, lo dovrà fare rispettando gli obblighi fiscali previsti dalla legge. Alla ragazza è stata anche applicata la cosiddetta tassa etica prevista a carico dei soggetti che producono e vendono materiale pornografico.